Grazie a tutti Grazie a tutti No, Lazarevic fermato Che lancio era quello? Cosa ha fatto ad andare? L'ha lanciato malissimo I diam palapirlo sulla corsa che non corrono Guarda Lazarevic Tutto da solo Guardalo Eh cos'è? Incredibile Mamma mia, grande Lazarevic Attenzione Oh, l'inserimento Cos'è? Che lancio è questo? Cos'è? Non lo so Ha fatto un grande filtrante Ah, questi bug Scatto Gervinio Carri, carri Il gatto No, cos'è? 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 Cos'è rischiato? La botta dalla distranza Non va Non va Non va Vieni No No Mi sta Ok, fuori gioco Mi stai tipo Assalendo Sto massacrato Di brutto Di prepotente Se l'assalto alla mia porta BAM No Se facevi i gol così Me ne andava Madonna Però era una gran palla quella Un gran tiro Facciamo un gol così Se avessi stato un gran tiro Anche io vorrei avere I giocatori così potenti Eh Si chiama Essere Ergheati Ce l'ho anche io Tevez Cosa vuol dire Eh, però Guarda l'Azarevic Guarda l'Azarevic Se io bevo l'Azarevic Faceva schifo Un confronto al tuo Perché Il tuo è il tuo Esatto Io è il mio Il mio Tevez c'è più forte del tuo Pirlo intanto Runaway Pirlo Si allunga addirittura il pallone Pirlo Infermabile Mamma mia Fuori gioco Aveva fatto una parata Grande a Danovic Grande a Samir Grande a tutti Grande a Arbic Grazie Anche Grazie Qua mi sto salvando In calcio d'angolo quasi Veramente Sei sul filo Del rasoio Ma adesso Si può far male il contropiede Si può far male il contropiede Andano La Zarevic è lì Doveva prenderlo 0045 Partita sul filo del rasoio Sul filo del rasoio Ma ti sto spaccando il culo Vabbè Adesso l'ho chiamata Guarda L'ho chiamata L'ho chiamata Hai avuto fortuna Io cos'è che ho fatto Zero tiri Zero in porta Sì Ma perché a me mi ha contato solamente Due tiri Due in porta Perché è quello che hai fatto Ma no Non fate un po' di più di tiri Sinceramente Non credo proprio Io credo proprio Di sì Ma che ho visto lì Un grande inserimento È un tiro un gol No Rigore Rigore No Mamma mia Che azione La Zarevic L'uomo che può Un tiro prendi il palo E poi c'è rigore L'uomo che può far più male di tutti La Zarevic Staviglia Sta laggando tutto La barretta Non so Mamma mia La Zarevic La mette dentro Che giocature Guarda qui La sciglia La sciglia Vogliamo la sciglia No No La sciglia Non so Sì Un tiro un gol Dai 1-0 Cos'è Perché fallo Nyang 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 pompa Nyang Che culo Ha buttato giù la porta Te stai sciolando un po' troppo Mi sa No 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 Non è rigore Non è rigore Non è rigore Grande arbitro Così si gioca Attenzione La Zarevic Uomo partita Ne brucia uno Ne brucia un altro La Zarevic Attenzione Impressionante La Zarevic Il tiro La rete Mamma mia La Zarevic Mamma mia Che giocature La Zarevic Non parlo Adesso non parlo Non parlo più Per tutto il video Da questo momento Babbì Parlero solo io No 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 Ffff Faffuno No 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 Teres deve morire In questo istante Bala Che se mi metto a parlare Appena entro in chiesa Prendo fuoco La Zarevic Uomo partita La Zarevic Un figlio di puttana Deve morire Ammazzato La Zarevic No Non era fallo Palla piena Dai Rigore non concesso Due pali Un tiro fuori Adesso faccio uno di quei gol Su pulizione Continuare Dai fai gol Fai gol Non sbagliavi questo Non ci credo Timoti prendeva la traversa Piagli No Se prendeva la traversa Rideva troppo Guarda Guarda Io non ci credo Ha preso tre pali No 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 Non lo possiamo perdere così Pirlo Perché non c'è nessuno Perché Tira Grandissima Vittoria Quanti pali ho preso 12 8 92 Mamma mia Che partita Non ci voglio credere Veramente Impossibile Dai Non ci voglio credere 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.